Allora, ricorda un po' la poesia dell'Elande, non tanto. Bombardamenti sul medio ambiente. Si vive tutti con il cuore in gola, sul file, sul filo più sottile del rasoio. In un mondo sempre più precario, dove la vita è semplice e scommessa, che dura fino a quando dura il giorno. Ogni monte si chiama calvario, ogni pianura ha forma di deserto, ogni fiume è color del sangue. Ogni mare mica tombi di dolore, dove timore non ha volto il nome. Come un tempo sodoma e gomorra, ogni città è un rodo di fuoco, calamita di bombe intelligenti, che distruggono scuole ed ospedali, mentre le case sono rase al suolo. Nel seno le stelle si sono nascoste, impaurite dal funebre rumore degli aerei quando sono in cuore. È il canto della morte e del rancore, che schiaccia l'uomo, indifeso solo, al suo destino tragico e atroce, di nuovo Cristo appeso alla sua croce.